Le previsioni meteo in Sicilia per giovedì 3 ottobre di Globus Television. Giovedì, pressione in diminuzione, giornata sarà contraddistinta da generali condizioni di bel tempo, cielo poco o irregolarmente nuvoloso su tutto il territorio, temperature massime fino a 32 gradi, valori notturni in contenuto aumento. Venti da sud mari, mar Tirreno da mosso a poco mosso, mar Ionio molto mosso, stretto di Sicilia mosso.